Ho avuto mille poteri. Se si chiama così, nell'ultima incarnazione ho avuto mille poteri. Ho visto la faccia sdegnata di mille nemici e quella ansiosa di mille amanti. Ho tolto la ricchezza a molte persone e l'ho donata a molti dagli occhi di falco. Ho dato e ho dato. Ho sollevato molti che erano in scompiglio, a cui non credeva nessuno, ma a me dicevano ancora. Sono balzato alle vette e sono caduto su pino, ma sempre accanto alle rose. Che incarnazione vantaggiosa è stata la mia! E ora, a causa del mio sangue infido, vago in una dimensione che non credevo esistesse. Attendo che la mia anima la tocchi e la trasformi in sonno. Che incarnazione vantaggiosa è stata la mia! Alla prossima! Grazie a tutti.